20 anni dopo Jennifer Lopez ricrea il video della sua canzone Love Don't Cost A Think in un momento di grande successo per l'artista. Sentiamo Virginia Volpe. Sembra proprio la stessa ragazza. Sono passati 20 anni e non si direbbe. Lunghi capelli biondi, occhiali, cappotto bianco. Jennifer Lopez festeggia così il compleanno della canzone Love Don't Cost A Think e del suo secondo album. Era il 2001, momento molto fortunato in musica e al cinema con commedie romantiche. E anche questo 2021 non sembrerebbe da meno tra le protagoniste della cerimonia di insediamento del neopresidente americano Biden. 51 anni, forma invidiabile, J.Lo non teme il tempo. Lo aveva già dimostrato, sfoggiando dopo anni, il famoso Jungle Dress. Attrice, cantante, imprenditrice, grinta e talento. Ottimo esordio ieri sera del commissario Ricciardi con Lino Guanciale. Alfionic Fiumeier. Alfionic Fiumeier. Grazie a tutti.